C'era una volta il PDL che avvertiva o con noi dentro il PDL o contro di noi. Condizio si en qua non, per il Cavaliere, per garantire governabilità e semplificazione del quadro politico a beneficio dell'elettore. Alle politiche la deroga per Lega ed MPA, poi per l'Udc e le amministrative, fino al risbocciato amore con il partito di Storace, quello del no simbolo no voti, che in provincia di Chieti, benedetto dall'alto, viene sancito da una chiara alleanza elettorale. Oggi siamo fieri di mantenere il simbolo all'interno di questa coalizione. Vogliamo lavorare insieme al PDL affinché si porti avanti un programma che sia un programma anche della destra, quindi un programma del PDL che veda una parte importante della destra all'interno appunto di questa coalizione. La destra sarà subito nel gruppo di lavoro del programma del PDL per le amministrative di Chieti e lo sarà anche nell'eventualità di elezioni anticipate a San Salvo, Vasto, Casalbordino e Francavilla, dove le giunte di centro-sinistra sarebbero in grave affanno. Da subito la destra sarà parte attiva nelle amministrazioni dove governa il centro-destra e collaborerà laddove all'opposizione. Speriamo appunto di portare quel valore aggiunto che vorrebbe portare la destra. L'amore sboccia in comune e provincia di Chieti. Per il resto dell'Abruzzo è ancora corteggiamento. Grazie.